tagli dei posti letto e aumento dei primariati, e a Milano scompare cardiochirurgia. Sono le novità della rivoluzione nel mondo sanitario veneto secondo il Verbo di Luca Zaia, novità che stanno già scatenando gli animi. È insorto infatti Antonio De Poli, senatore e leader veneto dell'UDC, che chiede provocatorio dove sono gli ospedali di comunità che sembrano esistere soltanto sulla carta. I tagli invece sono certi: 1227 posti letto in meno in tutto il Veneto, il che significa, attacca De Poli, che è solo propaganda insistere nel dire che fuori dagli ospedali non rimarrà nessuno. Va detto che il piano è frutto di un lungo lavoro di stesura dell'assessore regionale Coletto e del segretario regionale del comparto sanitario Mantoan, e che ora dovrà passare sotto le forche caudine del Consiglio regionale, e non è detto che passerà indenne. Intanto, dando uno sguardo a quanto accadrà nel veneziano, l'USL 12 perderà 109 posti letto e anche 4 primari. Però diventerà unico punto di riferimento della provincia di Venezia riguardo cardiochirurgia a svantaggio di Milano. Ridimensionato invece il reparto di oncologia. Venezia perde il primario, ce ne sarà uno unico a scavalco tra Mestre e Venezia. Il ridimensionamento stupisce, dato che il veneziano ha il record di malati di tumore in assoluto e in proporzione alla popolazione. Venezia inoltre perde anche pneumologia, ma diventa unico punto di riferimento dell'USL per il reparto di malattie infettive. Mestre dunque perde le malattie infettive, eppure uno dei due reparti di chirurgia. Ce ne saranno soltanto due, uno a Venezia e a Mestre. In provincia Milano perde cardiochirurgia, lo abbiamo detto, ma guadagna l'emodinamica a svantaggio di Chioggia. L'ospedale Clodense comunque tira un sospiro di sollievo perché non perde posti letto, anzi ne guadagna 18 e ottiene i primariati di recupero e riabilitazione funzionale. Ne sono attese inoltre l'unica novità è l'assegnazione di un primario al pronto soccorso di Jesolo, tenuto conto della forte presenza di turisti d'estate sulle spiagge.